Ok, allora. Potevate usarne solo uno di bilanciere, ragazze? Sì. Vabbè. Toglilo, ne usate solo uno. Tanto se fate lo stesso peso. Allora. 15. Questo qui non si vede bene. 1,25. 5. 5. No, aspetta. 25, 15. Ok, tira pinza. Totale 27 e mezzo. Usano un bilanciere, tanto fa lo stesso peso. Le corde. Ok, ragazze, piazzatevi pure. Con uno siete ancora più comode. 10 secondi alla partenza, ok? 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, vai. Ve li contate voi poi. Deborah, togliti. Vai vicino così ti dà il cambio per il 5. 50 secondi avete ancora? 'Infatti, i tuoi li hai chiusi, giusto? Ok. 30 secondi. 15. 10. Brava Marti, così tranquilla. 5, 4, 2, 1, cambio. Vai, batti 5. Ah, già è vero. Quarantacinque secondi.
20 secondi. 10. No, vai pure poi. 3, 2, 1, cambio. Brava, 30 secondi. Riaccendi la luce qui. Dieci secondi. 5, 4, 3, 2, 1, cambio. Quaranta. Dieci secondi. 5. Dai. 3, 2, 1, cambio. Tenta. Olè.
calma. Respira bene, sciogli le braccia, Marti. Hai un minuto, Brava Marti, 20 secondi ancora, brava. 10, 5, 4, 3, 2, 1, cambio. Bravi. Dai che è quasi finita. Togliti un po' Luca. Secondi. Dai Luca, è finita, dai. Respira bene. Dieci secondi. 5, 3, 2, 1, brava Marti. Dai ragazzi, è l'ultimo round, dai. Dai, su subito Marti, dai. Su, salta, dai. Ok. Quaranta secondi. 30. 20. 19.
10. Concentrata, continua. Dai, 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 Marti, dai. 3, 2, 1. Tempo. Brave, brave, brave. Brave, ragazze. Brave. Ottimo.